Presidente, le ragioni di questa scelta: lei milita nel centrodestra, vicepresidente, ma ha deciso di cambiare schieramento e di portare avanti la sua candidatura nel terzo polo. Il terzo polo rappresenta oggi un'importante aggregazione delle forze liberal-socialiste, delle forze cattoliche, che hanno deciso di ritrovare unità in una proposta che non è moderata, ma che è centrista, che guarda ai valori della libertà, ai valori della tolleranza, ai valori della solidarietà, della coesione del Paese, uscendo dalla dinamica delle estreme, del centrodestra sempre più a destra, del centrosinistra sempre più frammentato, nella contraddizione tra 5 Stelle e PD. Il terzo polo sa dare una guida al Paese, sa dare una guida alla Regione. Ecco perché riteniamo chiusa l'esperienza del centrodestra, un centrodestra litigioso, contraddittorio, che soprattutto negli ultimi mesi della legislatura ha lasciato di sé, basta vedere le vicende che ha tenuto il Presidente dell'Assemblea, l'onorevole Miccichè, nei confronti dell'ex Presidente, del Presidente della Regione, e che ha purtroppo dovuto lasciare il Presidente Musumeci. Basta vedere cosa è accaduto per cogliere la insostenibilità di un clima di un centrodestra troppo farraginoso, troppo litigioso. Assistiamo agli apprezzamenti sulla condizione di insularità, sulla crescita economica della Sicilia, ma questi sono risultati dell'assessorato all'economia, quindi che il centrodestra si complimenti di questo è opportuno, ma è opportuno evidenziare che questi sono i risultati di un'azione di governo di chi è riuscito a ridurre il debito di 1,5 miliardi, a ridurre le addizionali su IRPEF e IVA, a ridurre una serie di oneri come 700 milioni di oneri finanziari sul bilancio della Regione. Questi sono risultati di un'azione seria come vuole essere quella del terzo polo. Sicilia sul serio. Gli obiettivi, mi riferisco al programma da proporre ai siciliani. Gli obiettivi sono prima di tutto una politica del lavoro che punti a riportare i nostri giovani siciliani che sono andati via, che sono dovuti andare via dalla Sicilia, e soprattutto a non farne uscire altri, perché l'idea di andare a studiare fuori per qualche anno o andare a fare esperienza di lavoro è cosa più che importante. Quello che è inaccettabile è che l'unica via per la salute sia l'aereo e per il lavoro sia la nave, e andare via dalla Sicilia. Questo è inaccettabile. Noi vogliamo costruire lavoro vero attraverso la fiscalità di sviluppo, le riforme, le zone economiche speciali, per attrarre investimento e dare lavoro vero ai nostri cittadini e ai nostri giovani, su quello che può dare solo l'impresa. Nuove imprese, nuove iniziative economiche, nuovo sviluppo che passa attraverso la credibilità di un governo regionale e non attraverso i litigi e le richieste di un gatto fedele che spero non abbiano trovato, ma che certamente è inaccettabile nel linguaggio istituzionale. Le ragioni di questa candidatura? Le ragioni di questa candidatura: è chiaro che si tratta di un ritorno in politica che attendevo anche da tempo. Ho atteso di poter dare ancora un contributo, questo spero possa essere utile per la nostra provincia, una provincia che, devo dire, a vista di tutti è una provincia che ha adesso necessità quanto più di essere meglio rappresentata e di avere comunque la competenza al centro dell'interesse politico. Dobbiamo ritornare a dare voce a quelle che sono le istanze dei nostri concittadini, dei nostri territori, di alcune parti della provincia, e mi riferisco anche alla mia città, Canicattì, che da tempo è abbandonata da chi ha rappresentato le istituzioni. Parlo delle istituzioni politiche, ovviamente. Per cui è chiaro che ho sentito l'esigenza di tornare e devo ringraziare il terzo polo che mi ha dato fiducia e che mi dà la possibilità di esprimere le mie idee e di poter magari riuscire a contribuire sia adesso per la campagna elettorale e spero anche poi in Parlamento regionale. Michele Termini, una candidatura impegnativa, quella per il Senato e col terzo polo. Ecco, le ragioni di questa scelta? Le ragioni di questa scelta stanno nel fatto che il terzo polo ha deciso di candidare gente del territorio. Noi non abbiamo nelle nostre liste Craxi, Brambilla, Fascina, gente che sono del nord, soltanto che fanno i cosiddetti prenditori di voto, e poi nessuno porterà le esigenze degli agrigentini e dei nisseni in Parlamento nazionale. Il terzo polo nel collegio uninominale, dove vengono rappresentate le vere istanze dei territori, candidano dei cittadini di Agrigento. Io sono l'unico candidato della provincia di Agrigento all'uninominale, e questo cosa sta a significare? Che le grandi forze politiche se ne fregano della provincia di Agrigento, si prendono un nome di una cittadina di Milano e la candidano.
Quindi il terzo polo punta ai territori, e quando vengono i leader nazionali qua in Sicilia che si parla di ponti e di sbarchi, ma noi non abbiamo bollette della luce, noi non abbiamo bollette del gas, non abbiamo dei prodotti agricoli che soffrono il problema della territorialità e dell'insularità. No, noi abbiamo solo questi due problemi. Perché? Perché non conoscono i veri problemi della Sicilia, e quindi mandiamo in Parlamento chi conosce i veri problemi della Sicilia e della provincia di Agrigento e di Caltanissetta. Sindaco, le ragioni di questa sua scesa in campo con il terzo polo a pochi mesi dalla sua vittoria ad Aragona, ecco, che senso ha, come spiegarlo ai suoi futuri elettori? Ma guarda, la scelta del terzo campo è stata una scelta dettata dal fallimento sia dalla destra che dalla sinistra. Una destra e una sinistra allo sbando, molto litigiosi, e poi non avendo l'occhio completamente al territorio, sia la destra sia la sinistra hanno tantissimi big candidati nelle liste siciliane, ma che non hanno niente a che vedere con la Sicilia, provengono tutte dal nord, gente che non conosce le esigenze del territorio. Quindi la scelta del terzo polo è stata questa, una scelta territoriale. Sì, un partito del livello nazionale che ha l'occhio però al territorio, che ha l'occhio ai bisogni della gente. E allora un sindaco che conosce i bisogni dei cittadini, che conosce i bisogni del territorio, è giusto che scenda in campo e chieda il consenso affinché possa portare le istanze del territorio al governo della regione a cercare di risolverle. Io non voglio lo stretto, che si faccia il ponte allo stretto di Messina, non voglio grandi opere, ma voglio che la Sicilia abbia una rete viaria dignitosa, che si possa raggiungere Palermo-Catania in tempi normali, che non si raggiunga da Agrigento a Messina col treno in 5 ore, ma almeno in 2 ore, come si raggiunge Roma-Milano in 3 ore. Quindi io credo che questo terzo polo sia in grado di risolvere questi problemi e di avere un occhio a quelli che sono i bisogni dei cittadini e i bisogni del territorio. Si ritorna in campo per il terzo polo? Sì, ho accettato la proposta di candidarmi in questa lista Azione Italia Viva perché è una lista intanto che ha fortemente valorizzato la meritocrazia, la conoscenza del territorio, e io che sono stato sindaco della mia città, ma anche ancor prima consigliere comunale, presidente del Consiglio, e conosco davvero quali sono le criticità dei nostri territori, vorrei portare all'interno dell'Assemblea regionale siciliana queste informazioni e queste potenzialità della nostra terra per trasformarle in iniziative legislative e governative. Certamente tutto questo mi è possibile grazie al fatto che è stata privilegiata la meritocrazia degli uomini del territorio, cioè che le liste sono state fatte senza criteri diversi, e questo è per me motivo di grande soddisfazione, tant'è che io ritengo che questo non debba tanto essere considerato il terzo polo, ma il primo polo della politica seria, della politica della competenza.